Subito testa 3, gira, scivola lunga, sinistra 5, taglia, attenzione, stintacchia, destra, sinistra, destra, 4 meno, attenzione, sinistra, subito stacca, destra 3, scivola, taglia 50, occhio alla pietra, sinistra 3 più, tieni, subito a destra 5, 50 taglia, attenzione, sinistra 3, tieni, e destra 4, attenzione, sinistra 3, subito a destra 4, apri, taglia 50, punto più, sinistra 4 meno, tieni, destra 5, taglia, attenzione, attenzione, arrei, stacca, destra 3, sinistra 3 meno, scivola, 80, 70, destra 4, pieni, 50, finerei, sinistra 4, subito a destra 5, subito a sinistra 4, in occhio, destra 4, sinistra 4 meno, a costa, 20, taglia, destra 5 meno, a giallo, destra 5 meno meno, 50, taglia, cartello, attenzione, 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 destra 3, sinistra 3, apri, sinistra 3, apri, sinistra 3, apri, cento lista, sinistra 6 meno, arrei, attenzione, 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 attenz taglia 50 alle bandieri attenzione destra 2 100 alla palla sinistra 1 un po' più fosso il gesterno 100 vista posto pieno 50 attenzione al palo destra 3 sinistra 3 sale apre 50 destra 0 sale sinistra 2 sul nostro sporco no destra 4 attenzione sinistra 2 destra 2 sinistra 2 sale subito destra 3 meno sinistra 3 medio destra 2 60 addosso si destra 4 sinistra 4 meno su dosso pieni 40 destra 5 al palo colorato 8 sinistra 3 attenzione a cazzione più dei 2 in destra 2 no 30 sinistra 1 salo 50 50 sinistra 6 destra 6 per sinistra 5 meno pieni e destra 6 100 all'oleandro occhio destra e sinistra 4 taglia 30 sinistra e destra 4 apri annunetto sinistra 4 apri 80 taglia all'oleandro stacca sinistra 4 meno per destra 3 meno sinistra 3 destra 4 che vieni destra 4 meno suddosso pieni 50 sinistra 4 stacca sciccante entrata destra e sinistra 3 lunga pieni e vada destra 4 lunga pieni 70 protezione stacca stacca tornante destro 80 stacca tornante sinistra lunga 20 stacca mutuza aker mutuza 20 안 두